Allora, aspetta. Madre, una notte di Natale, io penso, con neve in terra e fulgor d'astre in cielo. E dentro il gemmeo fluttuante velo un aroma nostalgico d'incenso. Tu sfioriresti il suol col passo alato dei tuoi tempi più belli. Allorché il gaio il cuore batteva al ritmo del telaio e povertà ridea senza peccato. L'anima mia in petto io sentirei tremare. Quale o fior della neve, il bucaneve. Scendere a me vedrei, con volo lieve, bianche angelle nel candor lunare. Soavissima notte, uno stupore d'infanzia, un'innocenza di bambino addormentato. Io non avrei vicino al cuore che è il soffio del tuo grande cuore. Narrerebbero intanto le campane che nacque ancora fra i poveri Gesù. E noi s'andrebbe, io senza meta, tu senza ricordi, per le valli piane, salmodiando in pace. Ed al fiorire dei cieli all'alba, in violette e in cigli. Ritorneremmo tacite ai giacigli rupestri per sognare e per morire. Grazie. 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 Grazie.